Tieni gli occhi chiusi, credimi, ti faccio un favore a non farteli aprire. Tu aspetta buono buono e poi aprili quando te lo dico io. Ti informo che è inutile piagnucolare, implorare o imprecare. A meno che tu non sia gloriosamente creativo, le ho già sentite tutte e mi annoio facilmente. Immagino che tu ti renda conto della situazione. Primo, perché voi bambini cattivi siete molto intuitivi. Secondo, perché sai benissimo che non sei innocente, ergo, sapevi che saremmo arrivati. Ora ti tolgo il cappuccio, caro, ma tieni gli occhi chiusi, aprili solo quando te lo dico io. Strattonato per il collo, sente doloroso il morso del metallo crudo, avverte il bordo vivo di un collare, il prigioniero picchia la fronte contro un muro, clangori metallici di anelli d'acciaio che scivolano dentro altri anelli infitti nella pietra. Striscia, catena, striscia contro il muro, tira, impicca, solleva, sulle punte il ragazzo cieco che non può più aprire gli occhi, mani legate dietro la schiena, manette che vengono tolte e mani che corrono all'anello che impicca, e gli occhi sempre chiusi. Apri gli occhi, non girarti, non guardarmi, chi mi guarda poi deve morire. Tu vuoi morire, Feccia?